Bella a tutti ragazzi, ebbene si sono tornato su Most Wanted per sclerare ancora un po' insieme a questo gran giocone che è un gran bel gioco ma che è molto difficile dal mio punto di vista da giocare Oggi invece della Porsche uso la Jaguar Non potete vedere, tanta roba No E farò questa gara qua 7 km per arrivare Sentiamo l'accensione Va bene, andiamo Siamo proprio già in salti e mennate varie Ok, raga No, che se non mi segue la pula Ah, non mi segue? Poi adesso la pulo davanti e smiro un po' il cazzo Ah, devo andare piano Cercare di non andare addosso a nessuno Che colore me la farà? Rossa, ah, che figa rossa Posso andare in contromano? Cricito dietro la pulizia? Allora Ah, fa ancora birra Andiamo Facciamo un po' di autostrada Mamma mia ragazzi Io spero solo di non sclerare ancora Mi ricordo ancora l'ultima volta Ero primo Cioè ero secondo E sono Stavo per arrivare primo E sono arrivato secondo Di quanto Di due mili secondi Vaffa Sono va a gioco Questo gioco qua è Sclero Abbastanza sclero Poi comunque In questo periodo Non sto neanche giocando tantissimo Quindi Ecco Quindi Faccio ancora più cagare Oh, che culo Aspen Arriviamo alla gara Inizierete già Subito A sentirmi sclerare Quindi Spero che vi divertiate Perché io Mi gioco qua Sclero di brutto Merda Caffa culo Stupido Sub Che stava andando Contromano Cazzo No Le vetti Sub Che vanno Contromano Dunque Io stavo andando Nella mia Area di guida Dovete qualcosa A dire Aspetta Va Spaccio il G Cazzo Inchiova Che cretino Comunque ragazzi Ho provato Ho provato anche L'ultimo Ultimo Neck for speed Rival Slevo Il cazzo Raga Io davvero Sono senza parole I neck for speed Non sono più belli Proprio Ho iniziato a far schifo Da Da questo Forse Sono iniziati a peggiorare Da Neck for speed Shift Che però Non è un brutto gioco Però Da lì Sono peggiorati Vabbè Poi comunque Peggiorati Nel senso Modalità di guida Non si possono più Modificare le macchine Poi vabbè Che il sonore E la grafica Siano meglio Su questo Non posso dire niente Perché è vero Però Poi tutto capovolto Ma che Che senso ha Sta cosa Di far tutto capovolto Mi dà la testa Sta roba Dai Questa Mi sa Che è la stessa Identica gara Che avevo fatto Con la Porsche Sì È la stessa Prova Un po' Scatti Ragazzi Leggermente Ed io Inizio già a sfasare Perché Non si sa Piscina Devi levar Dai coglioni Per piacere 10 metri Non iniziamo A roppare Ah mia Si va a scatto Ok Leva Maledenta Alfa Romeo Cazzarola Alfa Romeo Del cazzo Che non si leva Dai coglioni Cosa Perché va a destra Da sola Raga Madonna Ok Minchia ma che merda Oh ma non si può Curvare Sto gioco Non si può Curvare Ma perché adesso Le prendi larghe Ma che cazzo è Ma Allora Calmi Calmi Con calma Prendiamocelo a punta Raga Io davvero Non capisco Io non riesco a capire C'è un po' E' mancato Ma vaffanculo Dai Poi lagga il cribbio Cioè lagga che No non lagga Beh un po' lagga anche Però più che altro Va a scatti Ma solo durante le gare Perché avete visto Che per andare fino alla gara Non succedeva niente Dai salta sta intro Di merda Andiamo Ci riproviamo Una Andiamo Sparirei Via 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 Da Burnout Che cosa può venire fuori Cioè praticamente Questo jump è Burnout Però Con le auto reali Penso che l'Eletronic Arts Qua ci abbia messo Il sonoro E la grafica E il resto Ci hanno fatto tutto I creatori di Burnout Ma che è uguale E lo stesso vale per Rivals Perché Rivals è Una cazzata assurda Visto Le macchine sono tutte Ferrari Le ho un pochino E Porsche Non c'è nient'altro E vabbè Qualche Mercedes Qualche Audi E qualche BMW Per il resto Parco auto Qua se è più La modalità di guida Anche Il sonoro È abbastanza buono Però preferisco Questo qua Di Bindel La grafica Anche Ma La giocabilità Forse era meglio Su Rivals Solo che Ragazzi Cioè Questo gioco qua È allucinante È allucinante Preferisco giocarmi Tre ore Di Mario È più divertente Mi diverto Questo coso qui No Dai Solo questi tre Davanti Ce la posso fare Che dite Dite che ce la faccio Questo circuito qua L'avrò Rifatto dieci Una volta Non l'ho mai dita Qualc'è il punto Che porta sfiga O è il gioco Che fa cagare O sono tutte e due Le cose Penso che siano Tutte e due Le cose Ma Puoi cambiare marcia Per favore Che stiamo andando Alla velocità Di mia nonna Grazie Allora Poi Ma se non bastasse Sono baggate anche le marce No Allora Di chi vi è andata a bestemmiare Cazzarola Allora Oh ma sono secondo Raga Dai Magari Magari questa è la volta buona La Porsche Vieni Oh prova a mandarmi addosso Bastardo Comunque la Porsche No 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 L'ho presa larga eh L'ho presa larga Per colpa della Porsche Però sono primo Però sono primo E siamo all'ultimo giro Mamma mia Sto Spaccando tutto Raga Può essere che arrivo primo Dite che arrivo Dite che arrivo primo Dite che arrivo primo Raga Oh mio dio Giuro C'ho il cuore che ha fatto tutto Tutto Sono arrivato primo Sono arrivato primo Sono arrivato primo Sono arrivato primo Sì Ti faccio tutto quel cazzo che vuoi Cazzo tutto Cazzo tutto Poi ci faccio il nitro Non nitro È più arrivato Ma non so come si usa il nitro Sono arrivato primo Sono arrivato primo Sono arrivato primo Nessuno lo può negare Oh Cristo No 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 Ma neanche polizioni Cosa volete dalla mia vita Non ho fatto niente Cazzo No No Stavo facendo le scommette Perché mi stavo divertendo A questi poliziotti Cazzo Anche loro Giù di no No giù di no su un cazzo Guarda qua Mamma mia Che culo Che culo Vai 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 Chi culo di no su un cazzo Mazzano Di la stamattina Sì ma anche i poliziotti Come fanno a raggiungere 200 Allora Merda Catturerete mai Maai Raga Sì Vento al bosso Vento Ammazza Perché adesso drifta Non drifta mai Le macchine qua Nel momento più sbagliato Devo rimanerci A aiutare Che figata che è Sta strada Merda Si manca Ok Vai Vai che si sono Buggati lì Vai che si sono Buggati lì Sì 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 Buona È buona È buona È buona Oh Sono buggati Sì però Non riesco a bombare La ricerca a tappeto Dove è che sono andato Sarò andato dritto No Sfuggito all'inseguimento Succhiato Il sospetto Il sospetto ha distanziato Gli inseguitori Per ora La ricerca è terminata Mecca Primo È la mia prima vittoria Su sto qua Spacca Spacca Che figata Perfetto ragazzi Questa era la Jaguar Vabbè Questa era la Jaguar E questa è stata La mia prima Vittoria Oh che merda Vabbè Questa è stata La mia prima Vittoria Su The Force Spill Most Wanted Tanta roba Quindi ragazzi Spero che il video Vi sia piaciuto Mettete un bel Mi piace Commentate Condividete Iscrivetevi Seguite i video Il canale E le playlist Ma soprattutto Divertitevi Bella a tutti ragazzi Bye Luke Merda